Voilà, ciao ragazzi, si continua con un'altra gara Allora, la gara sul strada, la gara del canyon Questa è l'ultima gara di ripasso spoiler Poi ovviamente c'è l'autodromo ma quello per oggi mi sa che non faccio un tempo a farlo Non si sa, vediamo quanto tempo ci metto per fare questa gara del cavolo Se poi ci diamo una mossa, che è meglio Ehi, sei l'auto che ho visto prima, vero? Boco ha, Diego va, hanasinai Amico, hai preso quelle curve interappata Doppiero forte, hai mai sentito il detto, sterza a destra per andare a sinistra? Kimi no kodo, mi ta kodo ha io Lightning McQueen daよね Esatto, hai detto setta, sono io E questo è Carlo Aprezi Ciao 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 Carola prezzi per le japonese B republican Siete to moltore tutti Bocch pourromonere tutti Bocchè mi no toman altenasa non dpa Bocca va mogli da kare del mio Spantosa Jean hispil mommy Ma av countries Moso Aspetta, che cosa hai detto? Ti ha chiesto se vuoi gareggiare contro di lui bendato, a marcia indietro e con le gomme a terra. Però, che strano! Beh, sarà meglio che tu gli vada dietro, prima che si cacci dai guai. Eh, era bello perché Koji non parla proprio giapponese, non parla italiano e io non ci capivo niente. Ehm, mi ero sorpreso che però Cricchietto parlava giapponese, ha detto Konishi wa. Wow, si vede che è di buon gusto eh. Allora, se ci diamo una sbrigata, forse, che dite? Voglio iniziare questa gara, voglio vedere quant'è figa. Beh, di sicuro è figa al 100%. Dai, Saetta, Saetta, gioco, caricati. Oh, perfetto. Ortiani, 160 striscioni pulmini e vince la finale di Secchio Rugginoso, eccetera, eccetera, eccetera. Perfetto, iniziamo la gara. Wifi! Entriamo in questo posto fantastico. Ka, smotoni ruggenti. Qua si va, qui si va a sbattere facilmente. Quindi fare il pirra non serve un cavolo. Oddio, mi sta per finire la batteria di nuovo, cavolo. Allora ragazzi, adesso smettiamo, ciao!